La vita. Cerco tra dirupi e ghiaioni, tra i sassi e il pietrame, nell'aridità di un torrente. La forza è dove il vento soffia e frusta la roccia, nascosta in una crepa dove fissare un chiodo, la corda per riprendere a salire. La forza è la vita, la voglia di risorgere dalle ceneri della distruzione, gridando la rabbia dentro, l'impotenza di fragili corpi. La forza è ricostruire un nido, è lo sbocciare di un fiore o il germogliare di un ramo, là, nel deserto del cuore, dove il vento ha distrutto e la terra ha sepolto. Tra i sassi e il pietrame che l'arsura ineridisce, sorgerà l'alba di una nuova primavera.